Cazzo! Cazzo! No! Oh, sì! Ce l'ho davvero duro adesso! Adamo, il primo uomo, il prossimo a morire. Chi cazzo sei tu? Alastor, piacere di conoscerti, un vero piacere. Sto per porre fine alla tua merdosa vita. Bella voce! Non sai che l'effetto radio è roba da fighette? Sei un presuntuoso! Se speri di battermi! Un'anima mortale non può competere con me, sbruffone! Dovresti sapere meglio di me quello che un'anima può realizzare quando prende in mano il suo destino. Credi di essere uno tosto, eh? Mi sicuro più di te! Ti manca la disciplina, il controllo e peggio ancora... Sei fuori tempo! E tu sei... Cazzo, vaffanculo, rosso pezzo di... Gran cazzone rosso troppo arrossato! Sta fermo! Poesia! Cancelnerò quel compiaciuto ghigno del cazzo dalla tua faccia da cazzo! La radio ormai è morta, cazzo! Cosa è successo? Cazzo! Sì, nel culo, Alastor! Questo è meglio che scopare! Devo di sentire con te! La radio non è morta, ma questa trasmissione sta finendo! La radio non è morta, ma questa trasmissione sta finendo! La radio non è morta, ma questa trasmissione sta finendo!